Prende le mani che c'è da tutti quelli che abbiamo fatto, li facciamo bene. Prende le mani che c'è da tutti quelli che abbiamo fatto, li facciamo bene. Prende le mani che abbiamo fatto, li facciamo bene. Prende le mani che abbiamo fatto, li facciamo bene. Prende le mani che abbiamo fatto, li facciamo bene. Prende le mani che abbiamo fatto, li facciamo bene. Prende le mani che abbiamo fatto, li facciamo bene. Prende le mani che abbiamo fatto, li facciamo bene. Prende le mani che abbiamo fatto, li facciamo bene. Prende le mani che abbiamo fatto, li facciamo bene. Grazie. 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 Grazie.